Ok, devo prendere la misura di dove frenar fuori Guarda l'astardo, povera macchina, quando la guidi è sdrenata Oh, vogliamo fare un 2.14 a sto punto Ma speriamo che registri, perché non devo fare un messaggio strano Non me ne sbatto senza un po' scappottato Per assoluto, gira meglio un bario a 4 che un bario a 1 Ma ci freni mi piacciono Mi piace Cazzo, non so bene Grazie che abbiamo fatto la macchina Ci vuole il pilota Non ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci credo